Hai catturato Hai perso la zona C Hai catturato la zona C Hai perso la Hai catturato la zona A La squadra nemica è inrutta Hai catturato la zona A Hai catturato la zona A hai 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 catturato la zona A Inrutta Il nemico sta caricando Hai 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 Oh Oh No Hai catturato la zona B Hai catturato la zona B Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Hai catturato la zona C. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Hai perso la zona. Hai perso lui. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.